Mhm. Sì, ok. Sì, Ora? ora. Ok, ciao, sono Berza Lakatos, eh, vengo d'Ungheria, parlo italiano, secondo me abbastanza bene, eh, eh, già lo studio per 5 anni e poi l'ho l'ho studiato molto quando ero in Toscana, l'estate precedente, per un lavoro volontario, dove mungevo le capre, per esempio, e formavo del formaggio di capra. E ci era con un sito che si chiama Workaway, con cui c'ero. Sì, era un'esperienza abbastanza buona, ma allo stesso tempo era un po', un po' spaventato perché non, perché c'ero da solo e non avevo molto da mangiare.